Oh no Salve ragazzi di Gabby e benvenuti su Burrito Bison Luccia Libre Vi ricordate del cartone animato Muccia Muccia? Beh, questo è il sobraccio del gioco Piccante, caliente, super divertente Iniziamo subito nell'arena La storia è molto semplice Siamo andati alla tienda e abbiamo comprato un po' di cose Ma è successo un casino Sembra che un prodotto fosse difettoso E tutti questi aribo sono usciti e vogliono ammazzarci Dobbiamo entrare nel ring e combattere Inizia subito È uno di quei giochi dove devi potenziarti Quindi adesso io sono arrabbiato come un toro Io vedo rosso Ma sono un toro dal tonico quindi vedo verde Devo tirarmi e colpire questo brutto nabbo Andiamo! E mi ha dato uno slancio per colpire i suoi compagni Allora, tocca per usare il tuo razzo a schianto Ok, devo usarlo al momento giusto Vedete? Bam! Ok! Ora mi sto ricaricando e potrò usarlo un'altra volta Aspettate Aspettate Al momento giusto Boom! Un altro schianto che purtroppo non ho usato bene Sono morto, cavolo! È dura la vita di un lucianore Luce amore Quello Questi sono quei giochi drogherellanti Dove devi potenziarti un po' alla volta Quindi non preoccupatevi Poi nello shop potremo comprare altri potenziamenti Intanto dobbiamo battere quel brutto nabbo di Harry Papillon Vieni qua brutto stupido Pieno di zuccheri Ti farò perdere io La vittoria sarà salata La vittoria sarà bella, caliente È piccante Datemi questi soldi Ma porca Non ho neanche usato il mio potere Ho fatto un danno critico Sì Proprio là Nel sottomento Nel sottaceto L'ho colpito Continuiamo così ragazzi Ora tra un po' Wow Ok superato il punto Stiamo Stiamo superando il record Vai così Cavi elastici Coprerò un cavo elastico così Dovremmo andare un po' più indietro E poi Sbam Danno critico Non se l'aspettava Non se me l'aspettava Ok Sbam Ho usato un altro del mio potere Abbiamo super superato Un record trovato Ragazzi Un altro potere Pam Ok stiamo andando super avanti Incredibile boys Siamo quasi arrivati al fine del percorso A meno che Oh Oh Ragazzi Un muro Ragazzi lo spacco Lo spacco Lo prendo a pugni Guarda l'ho distrutto E mi hanno dato nuove carte La salsa nitro Non ci credo Guarda quante casse del tesoro Gabby scioppone Entra nella chat Andiamo a comprare altri missili Oh Un nuovo potere Pongo sparapugni Lo compro Il prossimo costa 16.000 Dobbiamo fare più soldi Più monete calienti C'ho anche questo qua La salsa piccante Spam Danno critico di nuovo Povero Harry Papillon Ok mi hanno dato più boost Mi hanno dato più boost Usiamolo bene ragazzi Usiamolo bene Usiamolo bene Ok stiamo andando bene Stiamo andando bene Bam Ok continuo così Continuo così Continuo così Perfetto Perfetto C'era quel C'era il boost No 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 Spam Ti prego Ti prego Dammi un altro Devo prendere Devo prendere il coso No C'era il coso Oh K Allora Si può sbloccare Si può battere Basta ritentare Palla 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 di toro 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 al forno Esatto Calcio roteante Della Takita Del tacos De Lucia Tacos de Lucia Tacco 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 Oh vai schifo vai Però ho sbloccato Dei nuovi avversari Quindi Il teddy bear Era solo l'inizio Delle nostre Avventure Il confettone Me lo metto nel tascone Le molle Tutto ciò che tocchi Ti fa rimbalzare più in alto Questo è buono Ci avete visto È bello sbloccabile Oh che cavolo Che sembra Alla grani Vuoi un po' di granite In testa Quando la colpisci Al momento giusto Mi fai più danno Ora tutto ciò Che tocco rimbalza Vedrete Oh Si Fatemi rimbalzare Stupidi orsetti Fatemi rimbalzare Datemi L'adorazzo Sbam Ok Ok Usiamo Sbam Ok Dammi la bomba Sì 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 Simpatici animaletti Da strapazzo Squadra Quattro soldi Datemi un altro raso Sì Vai così Stiamo andando più che bene Continua così Continua così Non arrende di mucciatore Non arrende di mucciatore Oh Il rimbalzino Il rimbalzino Però però Non perdevo il rimbalzino Porco Tacchino Piazzo in due Sbarabem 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 Mamma mia Bababobo Bababababoa Bababò Bababia Bababia Bababobo Bababia Bababia Questa è la raffortunata Uhuh Guardate ero entrato nel muro Dov'ero arrivato I miei nipotini saranno commossi Vai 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 Devo toccare E prendi a pugni le cose Ok Boom No si è rotto Porca vacca Se avessi avuto quello avrei sfondato il muro Ho comprato anche una cosa Che adesso mi farà più veloce Quando tocco il suolo Ok ragazzi a pochissima vita Ora la massacro La prossima volta l'uccido Ok Ora perderò meno velocità Avanti così Mettetevi sotto di me Mettetevi sotto che vi tiro sotto Ok datemi quello Oh Sbemmiti Bam Ok ok dai Abbiamo abbastanza velocità Poi che sono entrato Rimbalzo Niente non ho superato il record Però Progressi aggressivi Ora ho tutto Sbam Capò Chissà chi sarà il prossimo Adesso voglio veramente sfondare la barriera del suono Io so che si può sfondare Io so che posso raggiungere un nuovo livello Se mi impegno Se mi impegno Ok Ok dai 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 no Non sono abbastanza veloce Non sono abbastanza veloce Dai Si mi ha aiutato Ti ha aiutato il coso Non ci credo Abbiamo sbloccato la zona Siamo fuori dal tunnel Chi l'avrebbe mai detto Chi l'avrebbe mai detto Che si poteva fare Guardate quante stelle abbiamo sbloccato Nuovo avversario Un nuovo luciadores Possiamo usare Lapine apple spank Ora posso mangiare anche le torte Ok Quindi adesso abbiamo un nuovo avversario E ora abbiamo una nuova luciadores Aspetta Questa è Harry Papillon L'ho già sfidato Vabbè sfidiamolo un'altra volta Tanto in due colpi dovrebbe morire Ok Ok Perché voglio Voglio vedere se riusciamo a battere il record Vai così Vai perfetto Perfetto Ok bravissimi Continuate a servirmi Bravi miei ragazzi Body slam Ok Perché devi farlo al momento giusto Per prendere le cose giuste Ok Vai Sbam Body Oh grazie Oh no Neanche il cuoricino mi ha salvato questa volta No Questo è un nuovo potere praticamente Credo che si agganci Alle cose importanti Che troviamo Vedete Ora ve lo mostro Se troviamo Un gancio Eccolo qua Tipo la moneta Vedete che l'ho tirata E ho sfondato già la parete Mamma mia Ma è fortissima Guardala Guardala Spam Spam Record assurdo Record assurdo Vai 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 Dai ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Abbiamo superato il record Abbiamo superato il record Fortuna sbloccata Che fortuna Ragazzi Che l'ho superato il record Wow Oh ma già Oh ma già Spam Ragazzi supereremo una nuova parete Nuovo record Spam Spam Oh signore Oh signore Ragazzi Dove ero arrivato Oh signore Dove ero arrivato Oh Finalmente Posso comprarlo Pignata sgratuite Bene Prossima volta Il nuovo boss Il nuovo boss Devo colpirlo al volo No L'ho mancato È assurdo Quindi più avanti vai Più difficili sono Questo l'ho mancato Clamorosamente Oh santo cielo Vabbè Tornerò Tanto mi sa che non avrò Abbastanza velocità Per raggiungere quel punto Vieni corsetto Da quattro soldi Perfetto Vogliamo qua Sfonderò la quarta parete del suono Vai Ok Eh sì L'ho sfondata Ma non sono abbastanza forte A sfondarla del tutto Devo colpire quel maledetto coniglio Stupido coniglio Eccolo Eccolo Ah L'ho preso Finalmente Ogni sa che lo batteremo la prossima volta Dai voglio almeno sfondare una parete questa volta Abbiamo la velocità Quella sì Ce l'abbiamo Riusciremo a raggiungere voi Esplosione Ok Sì L'abbiamo sfondata Ok Ora di usare la mia massa corporea I miei muscoli Non mi sono allenato tutto questo tempo per morire così Dottemi la bomba Sì Ok Dottemi quest'altra Bene Prendiamo Ok Ok Camminate orsetti Camminate Maledetti Dai Non la trappola Oh Aspetta Aspetta Non è finita Spermim Sì Io se l'aspettava Ok Non la trappolo Ok Dai orsetti Orsetti Fate qualcosa Ci vuole una bomba Ci vuole una bomba Ci vuole una bomba Ok Oh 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 Il razzo Il razzo No Ero Andati avanti tantissimo Questa è la ranfortunata Questa è la ranfortunata Questa è la ranfortunata Me lo sento Me lo sento Riesco a sentirlo Riesco a sentirlo Oh signore Ha sfondato la parete primaria Sfonderemo anche quella secondaria Voglio almeno sfondarla di un attimino Dai Oh La bombazza La bombazza Cado come un riccio Cado come un riccio Sapete che ho inventato io quella frase Nel 2016 Cado come un riccio È mia Vuoi andare a quel paese Oh Vittoria Vittoria Sonante Scacciamo i puffi Scacciamo i puffi Moriranno Sotto questi Muscoli Lo senti Ragazzi questo gioco Sta diventando una vera droga Ok Ok Mi sa che devo smetterla Ma concludiamo con il botto Ce la facciamo Abbiamo sfondato il muro Il muro l'abbiamo sfondato Abbiamo trovato un sacco di gubiber Dai Voglio quello No Ah Uh Guarda qua Che abbiamo trovato L'uomo gelato L'ice scream Ragazzi Sapete una cosa Io credo che comunque Facciamo una pausa Concludiamo qui questo gioco Molto divertente Molto esilarante Se volete vi porterò Altri episodi Dove andremo un po' Sbloccare nuove cose Che adesso abbiamo fatto Un bel po' di soldi Quindi potremmo prendere Più rocket Migliorare le corde La molla La fortuna Ma io che compro un po' di fortuna Dai che va sempre comodo Bene ragazzi Io spero comunque Che questo video vi sia piaciuto Il vostro gabibbo Con la giacca in pelle Mi saluta E noi ci vediamo Alla prossima Ciao ragazzi